Eden della Genesi, Gan Eden, era un luogo fantastico, senza tempo, e quel giardino nella simbologia medievale ne riprende la forma, quadrata, che rimanda alla pianta di Gerusalemme, della Gerusalemme celeste, con al centro l'albero, l'albero che simbolizza l'albero della vita, e un pozzo o una fontana, simboli della sapienza del Cristo, da cui si ripartono quattro sentieri, che sono i quattro fiumi citati dalla Bibbia, in Genesi 2, versetti 10-14, il Pison, il Gion, il Tigri e l'Eufrate. All'archetipo del giardino della Genesi se ne aggiungerà poi un altro, quello dell'ortus conclusus, del canto dei cantici, shir an sharim, il canto sublime. Giardino chiuso tu sei, sorella mia, mia sposa, sorgente, chiusa, fontana, sigillata, fontana che irrora i giardini, pozzo d'acque vive che sgorgono dal Libano.